verona 19 ottobre 2016 pomeriggio dal cielo stinto cade una pioggia sottile sì ciao mamma ti richiamo quando abbiamo finito dico il cellulare la messa è appena terminata il cofano funebre e nebbiaria scivola nel retro della mercedes una donna in taglio nero raccoglie un giglio da terra lo restituisce all'elaborata composizione floreale appoggiata sulla bara poi si bacia la mano e ne tocca al coperchio induce a qualche secondo mentre guarda il portellone del veicolo chiudersi allontanarsi è morto luciano padre di emanuele mio caro amico si abbassa il finestrino di una jeep rossa targata francia si sporge suo fratello enrico dal posto di guida ci vediamo al monumentale dice io e alessandro e un altro amico annuiamo ci vediamo là confermo mi incammino con alessandro nella mia auto non parliamo molto ha smesso di piovere ma il cielo resta opaco dopo una ventina di minuti arriviamo a uno degli ingressi laterali del cimitero perché giù l'auto saranno 30 anni che non vengo qui dico ad alessandro l'ultima volta avevo 10 anni credo dobbiamo raggiungere l'area c lungo il tragitto passiamo accanto alle edicole funerarie delle famiglie ricche lontane da qualsiasi senso di modestia e sobrietà procediamo sotto un porticato le pareti sono piene di morti dei loro epitaffi dei loro volti in bianco e nero mi fanno venire in mente pilandello i prussiani i forzuti del circo svoltiamo per un corridoio siamo in un androne rettangolare ora i defunti sono dappertutto ci circondano in una parete in alto c'è un quadrato aperto al suolo dei mattoni accanto un trabatello elettrico cinque operai con abiti modesti e pesanti aspettano uno a denti finti di brutta fattura diversi piercing sulle orecchie distingo un secchio della malta una cazzuola emmanuele suo fratello sono già lì assieme alla compagna sudamericana del padre alla fronte larga le labbra carnose la mascella pronunciata il viso oscuro è congestionato si stringe al mio amico gli piange addosso lui la consola disagio la abbraccia come può il prete recita altre preghiere benedice per l'ultima volta la bara poi facendo ai muratori che possono procedere la cassa viene issata sul trabattello fatta salire con un ronzio elettrico fino al buco non c'è più tutto quel silenzio adesso i muratori sotto voce si danno indicazioni in dialetto per farla entrare la sballottola non può la tirano avanti indietro per vincere l'attrito e infilarla nel muro il cofano è dentro ora un operaio inizia a mescolare la malta nel secchio sporco e incrostato un altro inizia a sistemare dei mattoni in una pila disordinata sul pavimento suona un cellulare dalla posteriore del jeans lurido di uno dei muratori non risponde lo lascia suonare finché smette la cazzuola raschia nel secchio poi inizia a distribuire la malta sulla sommità del muro aperto uno accanto all'altro i mattoni cominciano a sigillare il buco uno dei manovali prende una misura poi a martellate smezza un mattone per adattarlo e completa la fila luciano è imprigionato nella parete adesso gli operai iniziano a colpire con delle chiavi inglesi i fermi del trabattello poi lo spostano e lo fanno sparire in un corridoio sulle rotelle il loculo di luciano è una facciata di mattoni rossi che sbrodo la malta vi viene appoggiata provvisoriamente una vecchia foto a colori a figura intera c'è lui fermo in bici che ride il pollice sul campanello la facciata in marmo con l'iscrizione verrà posta una volta completata un muratore scopa per terra e spinge in una paletta la sporcizia rimasta dopo il lavoro di tumulazione enrico raccoglie la corona di fiori abbandonata sul pavimento la trascina sotto il loculo del padre poi la appoggia in piedi contro la parete tutta la famiglia ora e attorno alla facciata con le mani intrecciate in grembo il capo reclinato in lontananza una notifica di sms mi guardo attorno in mezzo a tutto quel marmo quei fiori secchi quelle facce antiche quel freddo e inizio a scorrere i nomi sulle lapidi franzoni pertani scappini c'è gente che è dentro i muri da più di un secolo conti valenari calbier volti di un'altra epoca di un altro mondo ormai del meglio bertoletti furia gente che è ancorata lì ormeggiata all'affetto dei vivi immortalata nell'ostinata volontà di non voler dimenticare smanio brotto lieben il ricordo in perituro più forte di qualsiasi abbraccio di soli padre esemplare cafarelli marito devoto ambrogi sposa adorata mi fermo ambrogi i cognomi di mio nonno mi avvicino sorpreso ambrogi vedova filippini mio nonno guardo la foto nel portaritratto riconosco un volto il viso di mia madre da giovane un senso di pianto mi si gonfia in gola nonno guardi il viso di più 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 Grazie a tutti